Amamet, Tunisia, dollaro 15e 000, Klaei. Michele Alexandra Zmaou, Iita, Bicaroline Romeo, Fra, 6 gennaio 61. Liuzou, Cina, dollaro 60e 000, Ard. Iafan Vang, CHN, Binao Ibino, Ilunga PN, 3 giugno 6433 Edit. Saguanei, Canada, dollaro 60e 000, Ard. Greta Arn, 1, Bibbianes Kofs, Ned, 6 gennaio 62. Santa Margherita di Pula, Italia, dollaro 25e 000, Klaei. Jessica Pieri, Iita, B. Giulia Graber, Out, 6 aprile 61. Obidos, Portogallo, dollaro 25e 000, Karpet. Katia Svan, Gbr, B. Katia Boulter, Gbr, 5 rit. Istanbul, Turchia, dollaro 25e 000, Ard. Vitalia Diatchenko, Ruis, B. Giaqueline Adina Cristian, ROU, 6 marzo 61. Virral, Gran Bretagna, dollaro 15e 000, Ard. Samantha Murray, Gbr, B. Edensiva, Gbr, 6 febbraio 62. Stoccolma, Svezia, dollaro 15e 000, Ard. Giaqueline Cabaggia Vad, Sve, B. Clara Tauson, Dem, 6 aprile 60, Lambare, Paraguay, dollaro 15e 000, Klaei. Taisa Grana Pedretti, Bra, B. Fernanda Brito, Chi, 6 febbraio Rit. Heraklion, Grecia, dollaro 15e 000, Klaei. Anna Bondar, 1, B. Reca Luca Gianni, 1, 6 febbraio 63. Sharm El Sheikh, Egitto, dollaro 15e 000, Ard. Sandra Samir, Egi, B. Emilia Francati, Dem, 6 marzo 63. Sharm El Sheikh, Egi, B. Emilia Francati, Dem, 6 febbraio 63. Sharm El Sheikh, wink Europe 64. instances way of wave 34. Sharm El Sheikh, 굳 trabaje 46. Sharm El Sheikh, go gerekiyor 60... sharm El Sheikh, o Gian Rossell, amen.